Non preoccuparti Johnny, la scorzatoia che ho preso porterò il carrettino a Katie appena in tempo Wow, che razza di caduta ragazzi Sembra che la mia mira sia ancora perfetta Gelato rubato, è il mio gusto preferito Oh no, la parabranca, la parabranca Willifant, che è successo? Vicky mi ha intrappolato con delle grosse pietre E per rubare i gelati? Non preoccuparti, manderò qualcuno ad aiutarti Ciao Johnny Bill Dooser, Willifant, hai intrappolato nelle rocce del deserto, ho bisogno di te Ho ricevuto, sto arrivando Willifant, dove sei? Da questa parte, aiutami amico, ti prego Eccomi, va bene, ma non muoverti da lì Grazie mille amico Ora però dobbiamo andare a recuperare il carrettino di Katie Tranquillo, conta su di me, amico Dovremmo essere vicini Oh no, non ci credo Nooo Davvero? Di nuovo? Non posso credere che ci siate cascati due volte, animo perdente Bill Dooser, stai bene? Beh, sai, sono un po' intrappolato Questa roccia è davvero enorme e blocca la mia pala Non riesco a farlo da solo, però so che cosa posso fare Willifant, Bill Dooser ti ha liberato? Sì, Johnny, ma Vicky ci ha intrappolati ancora insieme Ti servirà una mano in più, capisci che intendo Non dire altro, attivo il power up Molto bene, mettiamoci al lavoro, forza Ora è il tuo turno Stiamo arrivando, baby Vicky, aspettaci e vedrai Eccola lì Forza, andiamo La distrago io, tranquillo Tu riprendi la posizione, ok? Ricevuto, amico Salve, Vicky Sei qui per un altro motivo, eh? È tutto quello che sai fare? Oh, stai fermo, anima scemo Beh, basta così Ciao, ciao, Vicky Non te ne andrai così, anima bambaccia Oh, ridammi il mio gelato Sì Questo è per avermi intrappolato due volte Gelato recuperato, il mio gusto preferito Andiamo, ma dov'è? Sono qui, Nora Appena in tempo, Rino Con quelle batterie finirò la mia nuova invenzione Questo lo vedremo Malvagia, Vicky Cosa ci fai qui? Non è buffo? Mi serve la stessa batteria Per finire il mio raggio ultra distruttivo E tu mi aiuterai ad ottenerla Rino Tracks, no! Proprio così Prendi la Sono Johnny Cosa posso fare per te? Johnny Ho bisogno di aiuto Vicky ha ipnotizzato Rino Tracks Per rupare la mia batteria E costruire qualcosa di malvagio Non preoccuparti, Nora La mia squadra si occuperà del caso Ciao, Johnny Ciao, Johnny Tigers Backfly Vicky sta causando il caos Nell'officina meccanica Dovete fermarla Certo, Johnny Nessun problema Che ne occupiamo noi? Fermati lì, Vicky Oh, non posso giocare oggi, ragazzi Ma conosco alcune persone Che vorrebbero farlo Prendeteli, miei servi Prendeteli Ah, mai più animo Per senti Backfly Vai a cercare Mickey Io mi occuperò di questi ragazzoni Ok, Tiger Datela di avvolgere Siete pronti, ragazzi? Sono i fiamme Oh, cavolo Diamine, ci è mancato poco Spero che Backfly stia bene Andiamo Dove potrebbe essere? Oh Eccola Ma non devi arrivare alla sua caverna Prima che io la raggiunga Ciao Backfly Come sta andando la missione? Ho un problema, Johnny Dimmi Ho individuato Vicky Ma non la prenderò Se non sarò più veloce Ho bisogno del tuo aiuto Certo Attivo subito il power up Yuhuuu Che cos'è? Sì No, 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 no Oh Oh Ti è accaduto qualcosa? No La mia batteria La mia pistola Raggi Non preoccuparti Questa la prendo io Alla prossima volta, Vicky Pagherai per questo animo tonta Ma vedrai Grazie, ragazzi Ora sono in grado di finire la mia invenzione Ne sono contenta, Nora Ma che ne sarà di loro? Me ne occupo io Ah Che ti senti, Rhinotrax? Tu bene Ma Ho fatto il sogno più strano di sempre E La roccia ci ha colpito duramente È vero, Rhin? Non preoccuparti Boo, Lance Sarà qui a momenti Oh Oh È qui Ma Ma ha un aspetto diverso Smetti la caccia di sbagliato in te Esatto Il mio robot terrorizza tutti Senza il vero bullence ad aiutarli Questa città è spacciata Ora torniamo alla grotta Sono Johnny Come posso aiutare? Johnny, Boo, Lance Si è impazzito e non smette di inseguirmi Ho bisogno di aiuto Che strano Comunque Allerterò subito la squadra Enimo Ciao Johnny Ciao Johnny Willifant, Batfly Bob sta avendo dei problemi con bullence al cantiere Potreste dare un'occhiata? Certamente Che ne occupiamo noi? Batfly Non vedo nessun altro oltre a Rhinotrax qui Psss Da questa parte Bob Che stai facendo? Cosa ne pensi? Mi nascondo Quella pazza ambulanza se n'è andata Ma ho ancora paura che possa tornare Non ha nemmeno curato Rhin No È tornato Batfly Tu vai a fermare bullence Mentre io mi occuperò di Rhin D'accordo Sì Adesso sei a posto È tempo di aiutare Batfly Forza Wow Bullence Ha migliorato la sua velocità Teddy Attenzione Ci è mancato poco No Ti ho presa È stato spaventoso Cavolo sta scappando Non sono stato il mio controllo Ciao Batfly Johnny Ho bisogno di una piccola spinta Certo Attivo il potenziamento Ora sì che si ragiona Questa storia finisce qui Deve aver fatto male Batfly ce l'hai fatta Sì ma c'è qualcosa di strano Questo non è bullence È un robot E sappiamo tutti a chi appartiene Lo sapevo È sempre colpa di viti Esatto Ma dov'è? Potreste aver vinto questa battaglia Animo scevotti Ma io vincerò la guerra Ho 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 Non le avrai mai le mie gomme Vicky Stai fermo amico mio Ciao ciao animo perdente Ci serve aiuto Ciao sono Johnny Johnny Vicky sta rubando le ruote a tutti Accipicchia è un disastro Non preoccuparti Rhinotrax Me ne occupo io Ciao Johnny Ragazzi Vicky sta causando di nuovo il caos Dovete trovarla e fermarla Va bene capo Stiamo arrivando Stiamo arrivando le ruote a tutti Oh no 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 Per caso non hai visto dov'era diretta, vero? Purtroppo ero leggermente bloccato La cercherò lassù nel cielo Fantastico, rimorcherò questi ragazzoni all'officina per delle gomme nuove Tiger, fate attenzione, Vicky sta inseguendo l'officina meccanica Sì, penso che tu abbia ragione, Batfly Le tue ruote saranno mie, amor Andiamo Non di nuovo Jackpot No, tu la passerai lì, Shaviki Sì, e chi mi fermerà? Sono ancora un po' troppo lontana, mi serve una spinta in più Batfly, come sta andando la missione? Abbiamo dei problemi, Johnny, devo essere più veloce per fermare Vicky Non dire altro, attivazione del power-up Così si fa Vuoi dire l'ultima parola? Sentiamo prima le due Batfly, evviva, ce l'hai fatta, sì Cosa? Non importa, di addio alle tue ruote Batfly, no! Comunque non le ho mai usate Com'è possibile? Tocca a te Hai fallito Tigers, ora! Ah-ha Ah! Ah! E la tigre! È finita, Vicky E ora ridacci le nostre ruote Devo proprio farlo? Solo se vuoi evitare la prigione Va bene Sì, sono tornato Accidenti Odio aiutare le persone E la tigre! E la tigre! E la tigre! E la tigre!